Ma non poteva essere che così, ovviamente, no? Era stata una svista. E allora, primo Fabbri, Colla è scivolato terzo. Adesso andiamo a vedere in seconda posizione chi si è piazzato in questo primo inizio turbolento di questa semifinale C. E quindi Fabbri in prima posizione, secondo Munerati, terzo Colla, quarto Tocco e quinto Tenarde. Praticamente così come erano così si stanno delineando adesso, ed è incredibile la rimonta che Fabbri ha fatto, nemmeno ha la formazione che vediamo in pista in questo istante. Teneteli d'occhio perché sono brividi. Ecco che vediamo Dosco in rimonta su Colla, ed è passato adesso Colla, scivola quarto, per cui Fabbri, Munerati, Dosco, Colla, chiude De Nardis. No, non ci sta Colla, cerca di recuperarlo, ecco Colla, Dosco, Colla, per cui Colla terzo, Dosco quarto. Qualche pezzo che ho dato via, ma mantenere il tutto per tutto la terza posizione Colla, non ci sta assolutamente a farsi superare da Tosco, e Tosco intigna, eccolo, è riandato nuovamente in terza posizione, pari, sportello, Tosco alla meglio su Colla, Colla quarto, intanto le prime posizioni, primo Fabbri, secondo Munerati, terzo Colla, Tosco quarto, Colla. De Nardis in questo istante, seguiamo i nostri quattro balzi giovani. Tosco ha preso qualche distanza alla Colla perché non ne poteva più, e quindi si è piazzato in terza posizione. Il sorpasso adesso nella curva nord. Andiamo a vedere, prima posizione. Punto siamo della gara, manca un giro, quindi adesso si giocherà il tutto e per tutto. Intanto primo Fabbri, secondo Munerati, terzo Dosco, quarto Colla. Rallenta vistosamente Fabbri, speriamo non sia niente di grave. Ecco, ci siamo Fabbri, Munerati, ultimo giro. Tutto per tutto adesso, eh. Ecco, vediamo, siamo quasi a metà pista. Ultima curva e la gara sta per chiudersi. Vediamo che Munerati sta per essere sorpassato da Dosco. Ha solo una curva di tempo Dosco. Ecco che rimonta. Guarda che chiude al secondo, eh. Attenzione. Intanto chiude la gara Fabbri. Per un soffio non ce la fa Dosco. Chiude la gara. E arriva tra pochissimo anche Colla. Bella e avvincente però, diciamo che Roberto Colla ci ha fatto sospirare.